La Cabala e il Catania battono ancora una volta il Siracusa. È da 39 anni infatti che i rosso-azzurri escono sempre in temi dal campo degli R2-6 e anche oggi il derby si è concluso nel rispetto della tradizione, cioè con un'ennesima sconfitta dei patroni di casa e con la solita attenzione a base di tafferugli tra le opposte tifoserie. Il Catania per l'occasione ha certamente mostrato più esperienza, sfruttando a pieno le poche ingenuità degli uomini di Cadecari, perché per la verità entrambi le rete messe a segno dai rosso-azzurri di Sormani sono state favorite da altrettanti lisci dei difensori azzurri. Il primo gol del Catania al tredicesimo, grossa disattenzione di Circati e Telosi ha tutto il tempo per centrare allo specchio della porta portando gli Etinnei in bandaggi. È sempre il Catania al 42esimo dopo aver fatto sfogare gli retusei ad accennare per la seconda volta, stavolta è esposito ad approfittare della difesa retusea invilzando Zucchera in uscita. Nella ripresa il Siracusa parte sempre sparato e al sesto l'episodio che fa guadagnare la massima punizione ai padroni di casa per un atterramento in area di Bizzarri da parte di Schia e lo stesso Bizzarra di incaricarsi del tiro accorciando le distanze. Ancora per altri 25 minuti il Siracusa continua a dare tutto se stesso ma il Catania non si scompone più di tanto, vada soprattutto a tirare il re in barca cercando di controllare, riuscendoci senza tante difficoltà, le manovre degli azzurri.